Voglio dormire accanto a te e farti la spesa e portarti le buste e dirti quanto mi piace stare con te. E voglio giocare a nascondino e darti i miei vestiti e dirti che mi piacciono le tue scarpe e sedermi sugli scalini quando fai il bagno e massaggiarti il collo e baciarti i piedi e tenerti la mano e andare a cena fuori e non farci caso se mangi dal mio piatto e incontrarti da Rudy e parlare della giornata e battere a macchina le tue lettere e portare le tue scatole e ridere della tua paranoia e darti nastri che non ascolti e guardare film bellissimi e guardare film orribili e lamentarmi della radio e fotografarti mentre dormi e svegliarmi la mattina e portarti caffè, brioche e ciambella e andare da Florin e bere caffè a mezzanotte e farmi rubare tutte le sigarette e non trovare mai un accendino e dirti quali programmi ho visto la notte prima in TV e portarti a far vedere l'occhio e non ridere delle tue barzellette e desiderarti la mattina, ma lasciarti dormire ancora un po' e baciarti la schiena e carezzarti la pelle e dirti quanto amo i tuoi capelli, i tuoi occhi, le tue labbra, il tuo collo, il tuo petto, il tuo culo, il tuo. E sedermi a fumare sulle scale finché il tuo vicino non torna a casa. E sedermi a fumare sulle scale finché tu non torni a casa. E preoccuparmi se fai tardi e meravigliarmi se torni presto. E portarti girasoli. E andare alla tua festa e ballare fino a diventare nero. Ed essere mortificato quando sbaglio. E felice quando mi perdoni. E guardare le tue foto e desiderare di averti sempre conosciuto. E sentire la tua voce all'orecchio. E sentire la tua pelle sulla mia pelle. Spaventarmi quando sei arrabbiato e hai un occhio che è diventato rosso e l'altro blu, i capelli tutti a sinistra e la faccia orientale. E dirti che sei splendido. E abbracciarti se sei angosciato. E stringerti se stai male. E avere voglia di te, se sento il tuo odore. E darti fastidio quando ti tocco. E lamentarmi quando sono con te. E lamentarmi quando non sono con te. E spavare dietro al tuo petto. E coprirti la notte. E avere freddo quando prendi tutta la coperta e caldo quando non lo fai. Sciogliermi quando sorridi e dissolvermi quando ridi. E non capire perché di che ti rifiuti visto che non ti rifiuto. E domandarmi come hai fatto a pensare che ti avessi rifiutato. E chiedermi chi sei. Ma accettarti chiunque tu sia. E raccontarti dell'angelo dell'albero, il bambino della foresta incantata che attraversò volando gli oceani per amor tuo. E scrivere poesie per te e chiedermi perché non mi credi. E provare un sentimento così profondo da non trovare le parole per esprimerlo.
E aver voglia di comperarti un gattino di cui diventerei subito geloso perché riceverebbe più attenzioni di me. E tenerti a letto quando devi andare via. E piangere come un bambino quando poi te ne vai. E schiacciare gli scarafaggi. E comprarti i regali che non vuoi e riportarmeli via. E chiederti di sposarmi. E dopo che mi hai detto ancora una volta di no, continuare a chiedertelo perché, anche se credi che non lo voglia davvero, io lo voglio veramente, sin dalla prima volta che te l'ho chiesto. E andare in giro per la città e pensare che è vuota, senza di te. E volere quello che vuoi tu. E pensare che mi sto perdendo, ma con te mi sento sicuro. E raccontarti il peggio di me. E cercare di darti il meglio, perché è questo che meriti. E rispondere alle tue domande. Anche quando potrei non farlo. E cercare di essere onesto perché so che preferisci così. E sapere che è finita. Ma restare ancora. 10 minuti. Prima che tu mi cacci per sempre dalla tua vita. E dimenticare chi sono. E cercare di esserti vicino, perché è bello imparare a conoscerti e ne vale sicuramente la pena. E parlarti in un pessimo tedesco ed in un ebraico ancora peggiore. E far l'amore con te alle 3 di mattina. E non so come. Non so come. Non so come. Comunicarti qualcosa dell'assoluto, eterno, indomabile, incondizionato, inarrestabile, irrazionale, razionalissimo, costante, infinito, amore che ho per te.